Quanto costa all'anno mantenere un gatto? Feder Consumatori ha aggiornato l'indagine sui costi da sostenere avendo un micio per casa. Non solo fusa e coccole, adottare un felino implica diversi oneri economici. Per quanto riguarda la pappa, la spesa annua da sostenere è di 218 euro nel caso di crocchette e di 281 euro nel caso di umido. Un'alimentazione completa però deve comprendere anche snack, i cui costi si aggirano attorno ai 110 euro annui. Che dire poi della sfera salute? Considerando due visite veterinarie, il costo medio è di 84 euro, a cui si aggiungono 60 euro di antiparassitario una volta al mese e una tantum sterilizzazione 129 euro e vermifugo 15 euro. Altri costi riguardano poi sabbietta 139 euro e da sostenere solo il primo anno, medaglietta 14 euro, tiragraffi 41 euro, ciotole 11 euro, cassetta igienica 35 euro, giochini vari circa 16 euro e trasportino 25 euro. Va detto che le cifre indicate fanno riferimento a gatti in buona salute e che pertanto non necessitano di cure mediche particolari, i cui costi possono essere piuttosto onerosi. Ciò nonostante, avere un animale per casa, gatto o cane che sia, è una vera e propria esperienza d'amore incondizionato, capace di ripagare ogni spesa sostenuta. Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione!